tutti i miei amici. Dina, vai dai miei padroni e fatti dare tutti i denari che mi viene. Mi raccomando a te di guardarti dalla guerra, dai bombardamenti che non vengano altra disgrazia. Ti saluto per l'ultima volta, tuo marito fedele Formente Alfredo. Per i denari, oro e il resto te li faranno avere. Ciao! Partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire, e seppellire la sua montagna, oh bella Chris, ciao. Bella, non piangetemi, non chiamatemi povero, muoio per aver servito l'idea. La sua montagna, sotto l'ombra. Come potevamo noi cantare, con il piede straniero sopra il cuore, fra i morti abbandonati nelle piazze, sull'erba dura di ghiaccio, al lamento d'agnello dei fanciulli, all'urlo nero della madre che andava incontro al figlio, crocifisso sul palo del telegrafo, alle fronde dei salici, per voto, anche le nostre cetre erano appese, oscillavano lievi al triste vento. Lo avrai, camerata Kesselring, il monumento che pretendi da noi italiani. Ma con che pietra si costituirà, a deciderlo tocca a noi. Non coi sassi affumicati dei borghi inermi e straziati dal tuo sterminio. Non con la terra dei cimiteri, dove i nostri compagni giovinetti riposano in serenità. Non con la neve inviolata delle montagne, che per due inverni ti sfidarono. Non con la primavera di queste valli che ti videro fuggire, ma soltanto col silenzio dei torturati, più duro di ogni macigno, soltanto con la roccia di questo patto giurato tra uomini liberi che volontari si adunarono per dignità e non per odio, decisi a riscattare la vergogna e il terrore del mondo. Su queste strade, se vorrai tornare, ai nostri posti ci ritroverai, morti e vivi, con lo stesso impegno, popolo serrato intorno al monumento che si chiama ora e sempre Resistenza.